L'Home Center 2 permette veramente di fare tantissime cose. Il controllo dei dispositivi che supporta è veramente enorme, grazie alle scene poi possiamo fare veramente di tutto e di più. Non sempre ovviamente tutto viene inglobato all'interno dell'Home Center in maniera automatica e per questo esistono i virtual device. Oggi andiamo a vedere un virtual device e poter andare a controllare i pannelli della Nanolef. Ne parliamo subito dopo la sigla. Ciao ragazzi e bentornati in un nuovo video targato Mr. Apple. Prima di iniziare con l'argomento di oggi vi ricordo di iscrivervi al canale e di attivare la campanella delle notifiche per non perdere nessun video. Ed eccoci qui con l'appuntamento settimanale dedicato al mondo Z-Wave, con particolare riferimento ovviamente all'Home Center 2 di Fibaro. Abbiamo visto nel corso di queste settimane tantissimi accessori sviluppati da Fibaro stesso, come il Flood Sensor, come lo Smoke Sensor, e come poterli utilizzare all'interno di alcune scene in codice Lua. Abbiamo anche visto come poter integrare le Philips Hue o le console di NetAtmo per quello che riguarda la stazione meteo, sia tramite plugin che tramite virtual device. Oggi andiamo a agganciare all'interno del nostro Home Center 2 i pannelli della Nanolef. Per chi non lo sapesse, Nanolef è un'azienda che produce questi pannelli luminosi in due configurazioni, la canvas e i pannelli standard. Io posseggo i pannelli quelli triangolari per capirci. Nella configurazione iniziale ovviamente escono con un controller che aggancia HomeKit e 9 pannelli luminosi. Come detto, possiamo utilizzare questi pannelli tramite HomeKit grazie al supporto allo stesso, ma potremo andare ad integrarli all'interno del nostro Home Center 2 attraverso appunto delle virtual device. Adesso quindi ci spostiamo al Mac e vediamo come poterli andare a configurare e ad installare. Torniamo qui poi dopo per le considerazioni finali. Ed eccoci qui, vediamo quindi ora come poter installare il virtual device per quanto riguarda i pannelli della Nanolef. La prima cosa da fare ovviamente sarà quella di andare su aggiungi e rimuovi dispositivi. Da qui scegliere di aggiungere un dispositivo virtuale andando a selezionare l'opzione scegli file e ovviamente nella schermata successiva che si va ad aprire andremo a scegliere il UEFI-B, che è l'estensione appunto riferita ai virtual button. Una volta caricata questa configurazione dovremo andare a fare alcune modifiche. Ovviamente potremo andare a cambiare il nome del nostro pannello e assegnare la camera di riferimento. Parametro importantissimo è ovviamente l'indirizzo IP. Tale indirizzo IP potrà essere reperito direttamente da chi assegna gli indirizzi IP, normalmente ai vostri modem che utilizzate all'interno della vostra abitazione. Per quello che riguarda invece la porta TCP, questa è standard, è la 16021. Ovviamente queste informazioni poi le trovate tranquillamente all'interno del manuale rilasciato da Zoran. Quello che dovremo andare a fare, se non avete già una chiave di autenticazione, sarà quella di andare ad agganciare il nostro virtual device ai pannelli della Nanolef. Il manuale ci indica ovviamente come, ma comunque la modalità è molto semplice. Dovremo andare a premere questa pulsante con la chiave e dentro 30 secondi andare a premere il pulsantino di accensione che è presente sui pannelli della Nanolef per 3 secondi. Appena comincerà a blinkare, a questo punto verrà effettuata l'associazione tra il virtual button e ovviamente il dispositivo Nanolef e a quel punto verrà visto. Ora io ovviamente non continuerò questo tipo di configurazione perché ho già installato 2 pannelli Nanolef, quindi ci spostiamo direttamente alla configurazione dei miei dispositivi e vediamo quali sono i parametri da poter andare a settare. Ecco qui, come potete vedere, qui abbiamo già i pannelli della Nanolef. Io ho 2 pannelli, uno che si chiama gatto e uno cuore, in quanto uno ha la forma di un muso, di un gatto, e l'altro ovviamente di un cuore, quindi andiamo a vedere le opzioni. Ecco qui quello che vi dicevo, ovviamente nome gatto, la sala dove è posizionata, ovviamente l'IP e la porta. Per quello che riguarda le icone, il sistema di caricamento è sempre lo stesso, quindi dovremo andare a cambiare icona e dovremo andare ad aggiungere tutte queste iconcine manualmente, che comunque anche queste vengono viste automaticamente ovviamente dal nostro Home Center, che sono presenti nel file zip rilasciato da Zoran. Tramite poi l'icon finder noi potremo andare a reperire l'ID del primo pannello, diciamo così, della prima icona dei pannelli della Nanolef che andremo ad installare per poi dopo andarli a copiare all'interno del main loop. Quindi spostiamoci nuovamente sul pannello e vediamo.
Ecco qui, questa è la sezione che dovremmo andare a configurare se volessimo. Ovviamente l'Aurora Token che io ho già in mio possesso e quindi lo vado ad inserire manualmente, che voi ovviamente vedete oscurato. Potremo andare a impostare una lingua diversa rispetto a quella che è quella predefinita dell'Home Center 2. Per esempio potremo andare a lasciare la lingua inglese per quello che riguarda l'Home Center 2, ma all'interno invece del Virtual Device potremo andare ad assegnare la lingua italiana. VD button on e off, opzione false e true, ovvero la possibilità di avere il pulsante di accensione e di spegnimento unico anziché avere due pulsanti separati. Comodo ovviamente nella visione generale, nella schermata generale di tutti i dispositivi, poter andare a premere un unico pulsante per accendere e spegnere, ma potrebbe dare problemi all'interno delle scene quando andassimo a passare il comando ovviamente del bottone relativo. Per quanto riguarda invece le icone, ovviamente una volta che abbiamo reperito la prima ID del Turnet Off, ovvero quella tutta spenta, potremo andare ad inserirle in successione in questa situazione qui, come potete vedere. Ovviamente avendo più pannelli Nanolef basterà caricare un'unica volta le icone e poi andare ovviamente a ricopiarle. Effettuato questo tipo di installazione basterà semplicemente andare a fare save sul pulsante per andarlo a vedere. Volevo farvi vedere alcune peculiarità di questo Virtual Button. Ha la possibilità anche di andare a controllare il modulo Rhythm per i Nanolef. Nel mio caso una delle due diciamo controller dei dispositivi Nanolef ha il modulo ritmo, infatti viene automaticamente visto all'interno di questa sezione. Se dovesse ovviamente non essere presente verrà indicato come non disponibile o comunque assente. Questo sarà ovviamente normale senza nessun tipo di problema. Potremo ovviamente andare a gestire la luminosità, i colori, la saturazione e quant'altro, ovviamente come è sempre stato fatto. Per quanto riguarda invece questa sezione qua, riguarda le scene, o meglio sì, le configurazioni delle scene che per le varie colorazioni che abbiamo scelto per i nostri pannelli Nanolef e vengono caricati in base a quelli che sono installati dall'applicazione stessa, che poi vengono ovviamente scaricati sui pannelli della Nanolef in nostro possesso. Questo è il sistema di configurazione per andare anche ad installare. Adesso torniamo ovviamente alle considerazioni finali. Ed ecco qui, abbiamo visto come poterli installare e configurare. Vi ricordo che come sempre questi virtual device sono stati sviluppati da Zoran, ovvero l'utente Sankotronic, all'interno del forum di Fibaro stesso. Nella descrizione poi vi lascerò il link per poterli andare a scaricare. I pannelli della Nanolef si installa il virtual device come tutti gli altri, quindi attraverso la procedura automatica andiamo a caricare il file, come visto anche già per le Philips Hue, di cui vi lascio il link qui in alto. Per poterli andare ad agganciare dovremo andare a premere il bottone all'interno del pannello stesso della Nanolef affinché venga creata un codice che servirà per poterlo collegare all'applicazione stessa. Io ne sono già in possesso e quindi sono andato direttamente ad inserire senza fare ogni volta l'aggancio nuovo, se dovessi per esempio riformattare o comunque installare da zero il sistema operativo del mio Home Center 2. Il controllo dei pannelli avviene esattamente come tutti gli altri, quindi con dei bottoni di on e off che possono essere poi richiamati ovviamente all'interno delle varie scene, per esempio quella di uscita piuttosto di rientro di casa o comunque una scena natalizio, quello che vogliamo. Il virtual device ovviamente consente il controllo completo della luminosità, dei colori, della saturazione, ed è in grado anche di andare a caricare quelle che sono le scene colorate che sono inserite all'interno dell'applicazione ufficiale della Nanolef stessa. Inoltre, se all'interno del nostro Nanolef, il nostro controller, è agganciato anche un modulo Rhythm, allora potrà essere controllato anche questo tramite il nostro virtual device. Purtroppo non esiste un plugin ufficiale che possa agganciare le Nanolef all'interno del nostro Home Center 2, quindi l'unico modo è utilizzare appunto questo virtual device. La configurazione è molto semplice, che appunto abbiamo detto serve semplicemente questo codice che potrà essere inserito ogni volta manualmente oppure andare a fare readd tramite il pulsante. Potremo andare a decidere quale lingua utilizzare e ovviamente utilizzare il bottone iniziale come pulsante on e off o meno. Poi ovviamente bisogna andare a caricare i codici delle icone come già visto per tutti gli altri dispositivi.
veramente per l'installazione ci vogliono sì e no 5 minuti. Forse la parte più non più complessa ma più tediosa è quella sicuramente di andare a caricare le varie icone. Per fortuna basterà caricarla una sola volta e poi verranno viste comunque da tutti i pannelli che noi andremo ad installare all'interno del nostro Home Center 2. Prima di salutarvi voglio ringraziare ancora una volta Zoran per darmi la possibilità di mostrarvi questi virtual device. A questo punto non mi resta che salutarvi, vi ricordo che se il video vi è piaciuto di condividere, di mettere un like e noi ci vediamo ad un prossimo video. Ciao ragazzi!